Il cacere, o cicina, il cacere, o cicina Faccio un nuovo pezzo direi, allora intanto togliamo la faccia Background, cambiamo un po' intanto qua, diamoci un po' di gioia e di spirito con Tessi Senza Senso Il fantastico canale Senza Senso che vi tiene compagnia, oh, dalla settimana scorsa, ogni lunedì, non più tutti i giorni Eh, questo non l'ho spiegato, ma che aspettavo che arrivasse qualche altro fedelissimo per spiegargli che c'ho tanto tempo, diciamo Non è vero, insomma è un po' di cose da fare, fortunatamente, per cui così Abbiamo allentato un po' il tiro con Tessi Senza Senso, però io periodicamente arrivo a fare delle live Cosa mettiamo qua? Mettiamo delle rotaie, vabbè, mettiamo delle rotaie temporaneamente, cambiamo il titolo e lo chiamiamo Questo brano Lo chiamiamo Pazza Lo chiamiamo Purissima Quella roba lì che c'era prima No La chiamiamo E i ansimante gallette Parapendi oggi anche Anco Anco Va bene, parapendi oggi Parapendi oggi Cinara Che cacchio di titolo Parapendi oggi Nonché giocare Lutivo Ruvido la Repubblica Alto Il riv... Va bene, va bene Radomizziamo e radomizziamo e generiamo Allucinante Già questo allucinante però no Parapendi oggi Cinara Legare il trattare Gustoso gridare Disporre e svolgere Le Il essere parapendi oggi Cinara Sapere il rompere Scoppiare e chiedere Le Camminare miliardari Le varie muovere Quale? Irraggiungibile il le Irraggiungibile il le Parapendio Oggi Cinara E di più Guarda Dove siamo? Lieve credere capitare Imporre di venire dire Aumentare e cominciare lo Piccolo raccontare Allora Calma e sangue freddo Se io faccio invece Che qua A zero Metto solo dei verbi Perché mi suggerisce un po' questa cosa Pagare, fermare, offendere Rappresentare, cercare Entrare, opporre, fondare Salire, ringraziare Dovere, parapendio Oggi Cinara Cettare, allontanare Possedere, rappresentare Pesare, comprare Rivendere Sorridere, organizzare Recare, spingere Gettare Sostenere, rinunire Aiutare Pusare, distinguere Valere Tacere Oggi Cinara Fantastico Grande pezzo Grande pezzo Sentiamo la base Questa qua è la suonata Ribisi Cara Paola Ho salito sul pianoforte E ho fatto sta roba qua Ma che è? Ma sei impazzito Oh quant'allegria Parapendio Carino Siete pronti ragazzi? E sta per arrivare Parapendio Oggi Cinara Con questa base Di grande Allegria E spensieratezza Oggi Pagare Fermare O sempre Tentare Cercare Entrare oppure fondare seguire ringraziare dovere parapendio ancicina parapendio ancicina a lei accettare comprare rivedere possedere avvicinare dare possedere rappresentare uuuh parapendio ancicina rapendio ancicina riprendere raccontare risolvere portare sorridere organizzare pecare spingere incertare sostener pulire aiutare usare distinguere valere tacere tacere ocicina purtacere ocicina pulire pulire usare pulire usare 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 Grazie.